Pronti, partenza, via! Oh, buon Dio! McLovin? Sei proprio tu, John Wayne? Ma dici a me? Tutto quanto, Kevin! Comprendi. Wendy? Sono a casa voi. Vedi una gente morta. Qual è la cosa più grossa che hai perso a testo a un cruce? Bond. James Bond. Eastwood. Clint Eastwood. Gli farò un'offerta che non può rifiutare. Vivere da mostro. O morire da uomo per bene. E il mio nuovo io si fa una sega quando è arrapato. Buona fortuna, bambino. Mi piace l'odore del napalm al mattino. Andiamo, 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 Georgie Boy. Mi chiamo Massimo Decimo Meritico. Tu ti credi Dio? E io a qualche modello dovrò pure ispirarmi. Mi è rimasto qualcosina frediente. Perché indossi quello stupido costume da coniglio? Primo, distrarlo il bersaglio. Bacciamo le mani. Buongiorno, principessa. Buonasera, Londra. Mi serve una mamma. Tappami, levante. Buona fortuna. Clark Anthony rappresenta la critica di Superman alla razza umana. Ma è lui a palla canestra o non gioca più? Mi devi una macchina da 10 secondi. Quale gobba? Che cazzo c'è in quella scatola? Allora dove sei? Sei in una stanza d'albergo. La radiamo al suolo questa merda di gara! Allora, no, no. In due parole, lo so passo. Chi vuole fare il perdente, alzi la mano. Coraggio. Su, fatti ammazzare. Non mi sento più la faccia. Volevo tagliare il reticolato perché me ne voglio andare. Beh, è un bellissimo localino, Bob! Potevo diventare un campione. Io sono Drugo. Un dollaro! Marta sta lucidando le maniglie sul Titanic. Va tutto a fondo, bello. Ho qualcosa per cui vale la pena vivere. Mi chiamava il tuo cane, indiana. Stiamo parlando di Frank e ho un problema con il gioco. Quattro cazzo di dita, da! Francamente me ne impisca. Oh, andiamo. Io li straccio quando voglio, quei bambocci. La beffa più grande che il diavolo abbia mai fatto è stato a convincere il mondo che lui non esiste. Dai la cera, togli la cera. Questa è Sparta! Dice di chiamarsi Gordi. Io, Chingach Cook. Fumana tu. Morte è tasso. Ho l'impressione che non siamo più nel Kansas. Fumeggiante! La penna è davvero più potente della spada. La D è muta. All'uomo della pubblicità dei marshmallow. Da un grande potere. Derivano grandi responsabilità. Tutto quello che ho. Più un telefono. Puoi prosciugare un casino? Questi non sono i droidi che state cercando. Allora, come siamo arrivati? Hai già sette e mezzo! Salve. Chi ti sente meglio dopo una bella traccata? Ci serve una barca più grosso. Tu non puoi passare! Certo che non ci vedi, ti ho sparato a salve in quegli occhi del cazzo! Negro, hai fatto infuriare il toro sbagliato. Andriana! Capitano mio, capitano! Io sono Iron Man. E che c'è una talpa dai... Tenti a guzzi e schifosi, cazzo! Salutatemi il mio amico Sosa! Supercalifragilistiche e spirali d'oso! Lasciami stare o scatere una guerra che non te la sogni neppure. Abbaciate le mie nobili palle irlandesi! Ma, nessuno è perfetto. Ma che stai dicendo che fingono l'orgasmo quando... Sono il meglio santo! Signora Robinson, lei sta tentando di sedurmi. Quince! Io non morirò oggi! La stagione dei matrimoni! Continuerai ad abbagliare a lungo, cagnolino? O comincerei a mordere? Schiva questa! Tu non puoi reggere l'americano! Quanto mi vuole! Tu sei solo chiacchiere e si sentivo! Tu in mano non hai niente! E io sono il diavolo! Il mio negro Io sono tuo padre Marcello! Come here! I would like to buy an albacca! E ti telefono a casa! Signore e signori, prego, guardate qui! È una traffica! Nessuno può mettere pepino a me! Fallo! Ehi, bianco! Buffo come? Buffo come un pagliaccio, deve vero! È la sorpresa Di un pacchetto di nocciole E via, i pezzi di merda Quello che qualsiasi uomo con due piselli Direbbe a un sarto che gli chiede se lo porta Sia a destra che a sinistra E sarebbe? Sono incazzato nero! E tutto questo non lo accetterò più! Tutti quanti mi chiamano Forrest Gump Io ne ho Viste cose Ho preso in piena faccia a Margie Gli dica che Jake Mazursky Lo sta cercando Il guaio grosso qui È la mancanza di comunicatività Allora siamo tutti d'accordo Nell'affermare che abbiamo a che fare Con dei vampiri del cazzo Oh, e casomai non vi rivedessi? Buon pomeriggio, buonasera e buonanotte Allora siamo tutti Allora siamo tutti Grazie a tutti